Oggi 29 dicembre è ora di fare il bagno. C'è stato un po' di mare in questi ultimi giorni, ho aspettato che il tempo un po' migliorasse, il sole è uscito finalmente e noi siamo qua. Molte persone mi chiedono ma perché fai il bagno in inverno? Io rispondo che lo faccio perché mi piace la sfida, divento più resiliente, fortifico la mente e poi mi dà una carica, un'energia impressionante.